Oggi mi sento buono, infatti siamo su MyRockPet, un gioco dove devi letteralmente adottare una roccia e allevarla dalla sua nascita fino alla sua morte! Restate fino alla fine perché resetterò la sua età facendola diventare piccolissima! Iscriviti al canale, lascia un like e vi lascio al video! Allora, posso dare un nome alla mia roccia ragazzi, la chiamiamo T-Juice Incorporation, allora, eccoci qua, va bene lo stesso, eccola qua, mamma mia quanto sei diventata grande T-Juice! Abbiamo letteralmente età di 9 giorni, guardate quanto è diventata grande, è una cosa assurda! Ragazzi, io l'avevo fatto questo gioco un sacco di tempo fa e guardate quanto è diventata grande la mia roccia, io posso aumentare o diminuire, bello, assolutamente, posso risettare l'età! Fermi, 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 cancelliamo, cancelliamo, poi, che cacchio significa? Questa sembra ripristina o cancela, cioè, boh, va bene, va bene ragazzi, va bene, va bene, mettiamo la piccolina, piccolina, scherzo, grande, godo, guardate quanto è grande! Io ragazzi, ho scoperto che la posso anche trasportare con tipo il trasporti, che cacchio ne so, il coso, dai, il guinza, guarda qua, T-Juice, c'è T-Juice Incorporation, che gira per la città, tarata, ragazzi, lasciamo stare, lasciamo stare perché possiamo andare anche a cambiare il colore della nostra doccia, come vedo, e lo facciamo ovviamente verde, guarda, è bella T-Juice! E possiamo anche cambiare le facce, ragazzi, ma che cacchio, guarda, è brutta le facce, guarda, guarda che brutta che sono le facce, ragazzi, io però, aggiungere una faccia veramente tanto bella, tipo questa, ragazzi, guarda, guardate che bella! Assurda! Una delle facce migliori di tutta Roadblocks, ragazzi, ebbene, oggi siamo in questa mappa perché dobbiamo andare a vedere totalmente tutte le cose che ci sono, e, ehm, far, un attimo, far una passeggiatina a T-Juice Incorporation, che vedo che non gli interessa molto, dato che letteralmente è rivoltata a terra, e non sono io a dirlo, ma è lei, letteralmente, guarda, è brutta T-Juice Incorporation, guarda, va, Allora, leviamoci un attimo il T-Juice, leviamoci un attimo il T-Juice perché sono entrato, qua, praticamente, abbiamo il supermercato delle T-Juice Incorporation, guardate T-Juice piccoline! E poi c'è lei, ragazzi, poi c'è lei, che non c'entra neanche il negozio, scherzo, lasciamo, eh, lasciamo, guarda qua, la roccia madre, sì, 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 fa tanto la grande, BOOM! Beccati su T-Juice Incorporation, beccati, guarda quanto è grande, c'entra neanche il negozio, guarda quanto è grande, piangi, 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 allora, va bene, va bene, io qua posso pagare, salve T-Juice Incorporation, allora, vorrei, eh, così, chiedo, aumentare la mia roccia T-Juice Incorporation, è già piccola di suo, quindi aumentare non fa mai male, sempre, farla diventare la roccia più grande del mondo, ragazzi, perché sì, voglio farla diventare la roccia più grande del mondo, ragazzi, sì, sarà pazzo, però, confrontiamola con quella di, guarda, è brutto, vegeto R1575, vieni qua, vieni qua, ti posso rubare il tempo? Ti posso rubare il tempo? Vieni qua, vieni, vieni qua che ti rubo il tempo, vieni qua, posso, dai, fammi rubare, ah, ah, perché forse non c'è la roccia mano, dai, vuoi rubare a me? Vuoi rubare a me il tempo? Su, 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 T-Juice, su, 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 e ragazzi restate fino alla fine del video perché resetteremo il T-Juice Incorporation, quindi, attenzione, no! No, Logan JP7 letteralmente ha preso l'età, cioè, ma che cacchio, cosa cacchio sto vedendo, ragazzi, non Camin, sì, io Cammino, invece, io Cammino, godo, godo, scherzo, scherzo, ragazzi, entriamo a scuola perché questa qua è una scuola del T-Juice Incorporation, cioè, perché anche le T-Juice Incorporation, come al solito, vanno a scuola, ragazzi, infatti, c'è lei che voleva andare a scuola e infatti la portiamo a scuola, salve! Eh, guarda, ragazzi, eh, tante grande, lei proprio, eh, è quella più grande, cioè, che in confronto, gli altri studenti sono piccolini, piccolini, poi c'è lei, grande, grandissima, che invade la scuola, allora, vediamoci tutte le stanze, stanze 102, qui a casa, la prima, stanza, vabbè, allora, ragazzi, make game, get, no, non credo, responsabili, stanzi, ma perché ci stanno letteralmente insegnando come fare un gioco, ragazzi, come cacchio fare un gioco, io lo so già fare, Perché ho fatto il gioco delle Tijus Incorporation Guardate quante grane Non è mio il gioco Giusto per dire Qualcuno ne pensi nei commenti che è mio Allora guardate ragazzi quante belle Posso andermi a mettere qui E insegnare alle altre Tijus Il problema è che io non vedo nessuno Non lo so chi vuole Venire a scuola Intanto non saranno mai italiani Ma va bene ragazzi va benissimo Continuiamo con la nostra Esplorazione perché siamo pazzi Allora qua cosa cacchio Qua letteralmente c'è del codice Ma che cacchio Qua insegnano il codice di Roblox Qua insegnano il lua ragazzi Perché noi siamo ben luati Che dobbiamo andare Non so facere Non significa niente Va bene ragazzi continuiamo Non ci fate caso sono pazzo Allora qua abbiamo la biblioteca La biblioteca Scusatemi la biblioteca Dove abbiamo Roblox for noobs Guarda che lo vorrei tanto leggere Abbiamo Ma perché tutti i codici E' una squadra di codici C++ Cacchio Biologi CEM Quantanum Cromo Che cacchio Che libri sono Cheeseburger Che libri sono Sì Vabbè qua comunque abbiamo Il tavolino dove loro si mettono insieme E leggono Dicono ma quanto è bello il libro Non esiste ancora Non esiste ancora Però ragazzi Diranno Diranno in un futuro Dove esisterà Nel Brutta storia Bruttissima Eh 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 Io qua vedo una roccia Che leggermente è più grande Non è vero Non è vero Sì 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 È brutto Sì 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 Bravo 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 Guarda Vai fai gli applausi Fai gli applausi Guarda che brutto E poi c'è lui Il Tegus Incorporation Che proprio va fuori dalla finestra Quanto è grande Guarda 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 mi faccio inviglia Per son Winking Guarda Esce lei Dalla scuola Il Tegus Incorporation Guarda perché Tegus Tutti chiamavano Tegu Ma era da Tegu Vabbè Vabbè ragazzi Lasciamo stare Continuiamo Andiamo avanti Perché Avete preso tutti dai due Vabbè Qua abbiamo la sala del direttore Addirittura Noi possiamo essere I direttori della Tegus Incorporation Statement Of the Nation Industries L'ho chiamata io così Questo qua sarebbe il vero nome Solo che nella razza Non c'entrava tutto Ma ho visto ancora Che è entrato in presidenza È possibile È lui Bravo che sei Ora ti becchi Una bella nota Proprio Una bellissima nota Esci va Esci Ti va bene Bravo Allora Qui dentro Il mio ufficio Devo stare da solo Con i miei libri Con sempre gli stessi Della biblioteca C'è un po' di tutto C'è un po' di tutto Ragazzi Ah no Questo qua è il nome di Tegu Ah ma posso pure cambiare Il colore del nome Fermi tutti Fermi Fermi tutti Guarda qua che più bella Tegu Guarda qua Boom E il nome Il nome non lo vedo Però purtroppo Il nome non lo riesco a vedere Però ho visto Un attimo che verde Fermi Fermi Aspetta Facciamoci fuori Insieme a Tegu Guarda è bella Tegu Cioè ma dove l'ha trovata Una roccia così bella Dove l'ha trovata Una roccia così bella Che si chiama Tegu Cioè è bella Tegu Incorporation Con questa faccia così Simpaticus Proprio così bella Cioè dove la trovate Dove la trovate Ditemelo per favore Perché Non c'è nessun posto Se non il canale Tegu Iscrivetevi E lasciate like Ve lo dice il preside Della scuola Iscrivetevi Per favore Mamma mia E commentate ragazzi Si commentate Se volete Altri Ehm Video Su questo gioco Scherzo Non credo Li porterò mai Però volendo ragazzi Abbiamo una macchina Codo Abbiamo una macchina Posso Eeeh Guarda qua Per la città Il Tegus La Tegus Incorporation Posso anche mettere Eccolo Sto trasportando Una roccia Con una macchina Guardate che bella Che è Guardate che bella Abbiamo anche un cartello Con il Tegus Incorporation Però più piccolo E più brutto E più schiacciato Diciamo Oserei dire Oserei dire Schiacciato Abbiamo un trampolino Elastico ragazzi Posso entrarci In qualche strano modo Buggato Come faccio sempre Io godo Guarda se Tu devi smettere Di seguirmi caro Cioè con tutto il bene Che ti fa solare Devi smettere di seguirmi Perché io non ti voglio caro Ah Andiamo avanti Sai che bello Posso saltare E no c'è lui Quindi mi ne esco Ciao Guarda C'è un Posso usare Tegus Incorporation Come arma Guarda Vattene via Vattene via Ti metto Tegus Incorporation In testa Vattene via Bravo Allora Entriamo pure No a espolare la casa Come ha fatto Veggeto R6 15 18 19 Ah Dentro qua stanno tutti Tags Repruti E' la casa mia E' la casa mia Smammare ragazzi Smammare Che è la casa mia Perfetto Allora Posso suonarlo veramente Ma Scusate un attimo Se alzo l'audio Ma No non si sente Vabbè ragazzi Stavo scherzando Stavo scherzando Non lo posso suonare Perché non si sente L'audio Andando avanti Io Vabbè la libreria La classica libreria La Pure della scuola Sono tutti gli stessi libri Qui dentro Che cacchio è Perché c'è una foto Con letteralmente Uno con la epic face Con la epic face Di Tegus Incorporation Ragazzi Non vi preoccupate Sono talmente baci Ma posso mettere La epic face Al Tegus Si che le posso mettere Però questa qua No Non ho trovato Una cosa ancora più bella Io ho trovato Una cosa ancora più bella Guardate ragazzi La nuova faccia di Tegus Oppure di Tegus Aspetta Dovevo vedere Quale ci va meglio Fermi un attimo ragazzi Devo uscire Con sto Tegus Incorporation Esci cacchio Questa qua Bella Però arriva lui Arriva lei La Tegus Quanto è bella Questa qua Questa qua è la mia faccia preferita Di Roblox Di tutta Roblox Questa qua È la mia faccia preferita Guardate che bella Cioè come fai a dire Di no a un sorriso del genere Come fai Cioè Spiegami come fai Perché io sinceramente Non lo so Perché cacchio è Sam Guarda Tegus Guarda Tegus Tanto lavoro ragazzi Tanto lavoro Lo so Lo so Lo so Tanto lavoro Lo so Lo so Lo so Lo so Lo so Lo so Guarda che bello Il Tegus Incorporation Boh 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 E poi c'è lui perplesso Che dice Ma come cacchio ho fatto Tegus Incorporation A prendere questa roccia E farla così bella Così simpatica Ma ragazzi È arrivato il tempo Perché andando sulla mia roccia E andando su Resetta l'età ragazzi Siete pronti? 3 2 1 Lasciate un like Iscrivetevi Datevi forza Per favore 3 2 1 Addio roccia Ciao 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 Ciao